Buonasera gentili spettatori, siamo qui al termine della gara con l'MVP Calario Jacopo, autore di 4 gol. Però Jacopo, parlando prima della gara, cosa vuoi dire riguardo della partita? Sicuramente è stata una partita molto equilibrata, abbiamo messo un po' per ritrovare la condizione, dopo le feste è difficile per tutti rimettersi in forma. Abbiamo vinto, è stata una bella partita, complimenti agli avversari e speriamo di continuare così e arrivare fino in fondo. A livello invece personale, abbiamo visto che all'inizio non eri il solito tu che si era, diciamo, il 2024 aveva lasciato, Sì, però poi piano subito ti sei piano rifatto. adesso ci rimettiamo in sesto, diciamo che ero un po' pesante sulle gambe avendo fatto un'altra partita ieri, però l'importante è che con i miei gol e l'aiuto dei miei compagni siamo arrivati alla vittoria. Il piede è sempre quello lì. Faccio l'ultima domanda, a chi la di questa vittoria? Alla squadra e ai mister. Va benissimo, in bocca al lupo.